No, scusa, ma qua è l'acqua che va giù? L'acqua che va giù? Questo rumore che si sente? Ma lo lì allora? E se non si sente più? Sì, c'è Renata Ciao Scusa, ma è l'ora che in Chiru non riesco a attraversare Vieni, dai Sì, andiamo dietro l'ora Sì, andiamo dietro l'ora che in Chiru non riesco a attraversare